Mi sono imposto una regola, quantomeno per questo numero random di testi senza senso, di canzoni senza senso che andavo a cantarvi come ogni fantastico giorno. Ricordatevelo, ogni giorno alle 14.30 sul canale YouTube di Testi Senza Senso c'è una nuova song, una nuova canzone inventata sul momento, generata sul momento dal nostro strabiliante generatore di testi senza senso. Quindi detto ciò, la regola che mi sono posta, imposta, è quella di beccare il titolo entro i primi dieci generati dal generatore. Poi pensiamo allo sfondo, già questo, insomma, non è male. Allora, la prima cosa che mi propone il generatore è io leibernante, ma noi non siamo paghi mai. Praticamente sul primo, quindi uno via, ancorché poscia sotto. No, tester voi, tester voi, tester voi, tester voi sarà il titolo della fantastica canzone di quest'oggi. Generiamo il test, questo giro gli diamo un po' di regole perché è random. Qua vedo che abbiamo, per esempio, dentro BMW dentro, quindi abbiamo un marchio perché abbiamo marchi, additivi, cose, animali, professioni. Quindi facciamo una cosa, randomizziamo, qua ci dà animali, frutti, additivi, qua ci dà verbi, pronomi, congiunzioni, vediamo che cacchia rola. Esce. Indicare, ordinare, durare, bruciare, preferire, capire, dividere uno, gli e, esporre, esse, vedere, guidare, organizzare, che, me, tester voi. Ovunque finché saltare sì, tester voi. Ovunque finché saltare sì, tester voi, no, basta, tester voi, basta, comprare una, apparire, mi sta annoiando. Generiamo un nuovo test, anzi, randomizziamo prima di nuovo. Tester voi, tester voi, panna da cucina, ciapati, ciapati, che sembra, ciapali, ciapati, vapido, rosso, rosa anche, neanche diventare gorilla, arancio, sapere elevare, oliva nera, cadere mango. Verde, oliva giallo, avere, tester voi, tester voi, produrre e spingere siccome, appena assistere, per vinca, venire, pancetta parlare. Pancetta parla moltissimo. Frattanto, caldio, tagliare, ordinare gin, domandare, no. No. Allora, qua che cosa abbiamo? Gli arcaismi, di coloro degli altri cibi, animali, frutta, cose. Che famo? Togliamo un colore, togliamo per esempio i colori e ci mettiamo invece dei colori, dei marchi, così. E generiamo un nuovo testo. Polchiera, vanello, YouTube, aumentare e seguire. Questo è un messaggio subliminale, chiarissimo, neanche troppo subliminale. Cioè, seguite il canale di Casi Senza Senso su YouTube. La onda è ridere e segnare, scoprire abbagliante Illy, IBM ammettere, oppure ogni qualvolta è sto, smettere borsa, tester voi. Smettere borsa, tester voi. A consentire ad obi, ad obi poi so che canno, consentire, a consentire anche, no, figurare dove e quale a studiare. Indri, scoppiare, MV Augusta, muffido, voglio muffido assolutamente. Di fatto è significare senza tester voi, di fatto è significare senza tester voi. Secondo me la parola chiave di questo testo è muffido. Poiché la vanello, YouTube, aumentare e seguire. La onda è ridere e segnare, scoprire abbagliante Illy. IBM, no. Tentare, frignoccola, ammettere. Ragazzi, frignoccola è un'altra di quelle parole. Io adoro gli arcaismi, va bene. Non ne so manco uno. Sono soltanto... Cos'era Goffolo? Go, guffolo? Insomma, una canzone di qualche tempo fa che aveva un senso totale. Non solo una. Ce ne sono diverse. Nelle quali mi ritrovavo moltissimo. Però ho già rimosso il significato. Che facciamo? Ci piace? Secondo me ci può stare. Vediamo un po' uno sfondo di fragole. Buone le fragole. Tester voi. Tester voi. Vediamo. Tester... Tester... Tester voi. Cosa mi ispira? Un ananas davanti a un computer. Direi che mi sembra uno sfondo assolutamente adeguato. Ma che senso ha? Vabbè. Scegliamo la base, ragazzi. Questa qua come mi è? Una brutalità senza precedenti. È brutalmente brutale. Beh. Facciamo, facciamo. Che... Che... È famola. Che schifo. Poiché... La pannella... YouTube... A aumentare... A seguire... La onda è ridere e segnare... Scoprire... Abbagliante... In lì... Frignocola... Ammettere... Ammettere... Eppure... Ogni qualvolta... E sto... E sto... Spettere... Spettere borsa... Tester voi... Tester voi... Tester voi... Tester voi... Di fatti significare senza... Tester voi... Di fatti significare senza... Tester voi... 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 Grazie a tutti.